Ah, come ti inganni se pensi che gli anni non andano a finire, è breve il gioire, i sani gli infermi. Cicli ispira Franco Battiato, il cantautore catanese, si lega ancora di più alla terra eblea nella realizzazione dello suo ultimo lavoro. Nella città barocca trascorso le vacanze estive si chiama Prichisesimo e del nuovo album che è in uscita il prossimo 23 ottobre. Un ritorno attesissimo che arriva a cinque anni dall'ultimo disco di Inediti, Il Vuoto, in questi giorni un primo assaggio con il brano Passacaglia. Il video è girato da Battiato con Elisabetta Sgarbi, sorella del discusso politico e critico d'arte. Nel videoclip un piccolissimo cameo di Battiato che appare velocemente dietro alla Sgarbi. Passacaglia è un brano scritto a quattro mani con il collaboratore di sempre e filosofo Maglio Sgalambro. Il testo è un libro adattamento della composizione classica Passacaglia della vita del sacerdote e compositore delle 600 Stefano Landi.